non dimenticarsi di loro. Questo è l'intento del pontecorvese Antonio Caramadre, che ha costruito un presepe in onore dei paesi terremotati. Con le sue mani ha riprodotto in miniatura Amatrice, Norcia, Arquata del Tronto, Castelluccio di Norcia. Il presepe si trova presso l'abitazione del presidente dell'associazione Infiorata Pontecorvese, in via Paganini a Pontecorvo. Le offerte che si raccoglieranno durante le visite saranno devolute in favore dei terremotati. Ho riprodotto tutte le città che sono state distrutte dal terremoto rappresentando un presepe quest'anno. Ho riprodotto la cattedrale del comune di Norcia, a me molto cara. Ho riprodotto Castelluccio di Norcia, Arquata del Tronto, Castel Sant'Angelo sul Nera e Amatrice. Con l'aiuto della mia famiglia io ho riprodotto le strutture, mia moglie le dipingeva e mio figlio aiutava a costruire il tutto. Tutte le offerte, tutti i visitatori che verranno a visitare e lasceranno un'offerta, l'offerta sarà portata ai terremotati delle zone terremotate. C'è anche una mail al quale rivolgersi? Sì, a.caramadre@libre.it. Quella di Caramadre è solo una delle tante iniziative che la città di Pontecorvo ha organizzato in favore delle popolazioni colpite dal terremoto. Un presepe sui generis, un presepe importante quest'anno. Devo dire grazie alla famiglia Caramadre, in particolare ad Antonio, alla signora, a Nazareno, perché hanno avuto questa idea in un momento in cui le zone terremotate, insomma, vivono momenti drammatici. Abbiamo fatto altri eventi e per questo ringrazio tutte le associazioni. Anche Antonio si è messo a disposizione quando il 31 agosto si è fatta la matriciana per Amatrice. Poi abbiamo organizzato un bellissimo concerto giù alla parrocchia dell'Annunziata, alla quale ha partecipato il prefetto, il questore e il sindaco di Camerino. Un altro evento, ringrazio il dottor Folcarelli Massimiliano, sempre per l'Università di Camerino. E questa raccolta importante si chiude con questo periodo natalizio, perché questo presepe deve essere visto, perché è meraviglioso, è bellissimo.